SAUZER! Finalmente esce allo scoperto, capo dei topi di Fogna. Anche se non sono in grado di sconfiggerti, diventerò un demone e continuerò a lottare finché mi resterà un alito di vita! Eh sì, adunque. Vedrò con i miei occhi la fine dell'airone bianco di Nanto. SAUZER, muori! SAUZER, muori! Che peccato. Su, avanti. Prova a colpirmi un'altra volta. Io non opporrò resistenza. Cosa? Ma levami una curiosità. Sei disposto a non curarti della vita di quelle donne? Uccidermi è il tuo più grande desiderio, vero? Quale incredibile opportunità per riuscirci, non credi? Non fai di farlo! Non fai di farlo! Non fai di farlo! Chi non è in grado di vivere per se stesso non merita affatto la vita. Io e la cazona! Io e la cazona!